opere tutte del Signore, il Signore. Lodatelo ed esaltatelo nei secoli. Benedite angeli del Signore, il Signore. Benedite cieli, benedetto sei tu, Signore.
Dal libro del profeta Malachia. La mia alleanza con lui era alleanza di vita e di benessere, che io gli concessi, e anche di timore, ed egli mi temette, ed ebbe riverenza del mio nome. Un insegnamento veritiero era sulla sua bocca, né c'era falsità sulle sue labbra. Con pace e rettitudine ha camminato davanti a me, e ha fatto allontanare molti dal male. Infatti, le labbra del sacerdote devono custodire la scienza, e dalla sua bocca si ricerca insegnamento, perché egli è messaggero del Signore degli eserciti. Thank you.
Dio nostro Padre, gloria e corona di tutti i santi, che ci stimola oggi all'imitazione degli esempi di santità del suo servo San Nicola, eleviamo la nostra preghiera dicendo insieme con fiducia: santificaci, Signore, nella tua verità. Santificaci, Signore, nella tua verità. Signore Dio nostro, che ci hai dato in San Nicola un esempio di fede, di speranza e di carità, inviaci il tuo Spirito Santo con l'abbondanza dei tuoi doni. Santificaci, Signore, nella tua verità. Tu che ci hai donato questo nuovo giorno, dedicato al ricordo di San Nicola, fa che lo trascorriamo nella meditazione dei suoi esempi e come lui compiamo il bene nelle circostanze in cui ci ha posto la tua provvidenza. Santificaci, Signore, nella tua verità. Tu che hai fatto promettere al Cristo la vita eterna, a chi abbandona tutto e segue il Figlio tuo, nostro Signore, fa sì che viviamo, adempiendo i doveri del nostro battesimo, per testimoniare la perenne validità dell'annuncio di salvezza. Santificaci, Signore, nella tua verità. Tu che hai operato meraviglie per mezzo di San Nicola, per aiutare l'umanità sofferente, esaudisci le preghiere di quanti ti invocano nelle sofferenze ed in ogni pericolo materiale e spirituale, e salvali nella tua misericordia. Santificaci, Signore, nella tua verità. Con gratitudine per questi fratelli con cui ci è dato di camminare in questi giorni, ci rivolgiamo al Padre. Padre nostro, che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome, venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà, come in cielo e così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano, e rimetti a noi i nostri debiti, come anche noi rimettiamo i nostri debitori, e non abbandonarci alla tentazione, ma liberarci dal male. Padre, che in San Nicola da Tolentino, sacerdote, hai mostrato le meraviglie della tua santità e della tua misericordia, e in lui ci hai dato un esempio di dedizione a te e di servizio apostolico, ti preghiamo, per sua intercessione, di rendere salda la tua Chiesa nell'unità e nella pace. Per il nostro Signore Gesù Cristo, tuo Figlio che è Dio, e vive e regna con te nell'unità dello Spirito Santo, per tutti i secoli dei secoli. Amen. Il Signore ci benedica, ci preservi da ogni male e ci conduca alla vita eterna. Amen. Padre di ogni vita, che con noi cammini, abiti e sei, ricordaci che oggi è il giorno in cui avere fiducia, il giorno in cui aprirci a ciò che ancora non conosciamo, così santo in cui prenderci cura delle parti di noi che vorrebbero prevalere, emergere a scapito degli altri, isolarsi per paura di cambiare. E ricordaci che non è troppo tardi per fare spazio alle esigenze di felicità e di giustizia.
case, nelle nostre relazioni e tra le nazioni. Si aprano alla guarigione della nostra vita.